Oroscopo del giorno, lunedì 10 luglio 2017. Ariete. Toro. Amore. Gemelli. Amore. Amore, per lamore di coppia oggi ci sarà qualche miglioramento e potrete sperare di mettere fine a litigi e malintesi. Un po di tensione è normale. I single si divertiranno a conoscere persone nuove e non vorranno intrattenere relazioni serie. Lavoro, Saturno in opposizione vi creerà qualche problema ma risolverete tutto con la vostra diplomazia. Siate cauti nelle scelte. Cancro. Amore, oggi sarà una giornata molto piacevole, allinsegna dellamore e dellamicizia. Se siete in coppia il coinvolgimento emotivo sarà per entrambi, ma non rinfacciate nulla. I single potranno trovare una persona che ruberà il loro cuore e si butteranno a capofitto nella nuova storia. Lavoro, prenderete decisioni differenti rispetto a quelle prese in passato, ma potreste anche decidere di ampliare i vostri progetti. Leone. Amore, apritevi al dialogo e confessate al partner i vostri veri sentimenti. Non cercate scorciatoie e affrontate qualsiasi ostacolo o incomprensione se volete vincere. I single cercheranno lanima gemella spinti da una irrifrenabile passione ma non la troveranno. Lavoro, mettetevi in gioco se non volete farvi sfuggire le migliori occasioni di lavoro. Se volete trasformare i sogni in realtà dovete lottare. Virgine. Amore, avrete tutte le occasioni per rendere migliore una relazione. Basterà rispondere alla chiamata dellamore per accorgersi di avere qualcuno accanto che vale la pena amare. I single avranno dei ripensamenti e tante indecisioni. Decidetevi se volete provare emozioni. Lavoro, riprendete il controllo di una situazione lavorativa se volete concluderla con successo. Siate determinati e decisi. Bilancia. Amore, malumori e situazioni spiacevoli continueranno a svilupparsi senza portare cambiamenti positivi. Siate forti e determinati nella relazione. I single preferiranno rimandare qualche impegno troppo coinvolgente per paura di non essere allaltezza. Lavoro, sarete molto concentrati sul lavoro e non vi farete distrarre facilmente. Svolgete tutto con entusiasmo, il successo è vicino. Scorpione. Amore, il vostro atteggiamento troppo rigoroso potrà destabilizzare le persone che vi stanno intorno. Qualche problema di coppia turberà il vostro umore. I single avranno paura di stabilire relazioni e sentimenti pericolosi. Se non li volete, rifiutate. Lavoro, proseguite con tenacia sui vostri progetti e non fatevi forviare da qualche invidioso. Ce la farete. Sagittario. Capricorno. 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 Amore, è un periodo molto faticoso e avrete poca voglia di fare progetti a lunga scadenza. Preferite svagarvi in compagnia del partner e rimandare a dopo le decisioni importanti. I cuori solitari dovranno passare a setaccio gli amici di Facebook e fare un po di pulizia. Capricorno. Capricorno. Lavoro, tra ostacoli e peripezie state facendo il percorso desiderato e presto avrete delle belle soddisfazioni. Novità di contratti in vista. Capricorno. Capricorno. Pesci. Amore, i pianeti oggi restituiscono pace e serenità alle coppie e si farà sentire forte la voglia di fare progetti insieme. Il cielo migliora, si sente nellaria. Anche per i cuori solitari non mancheranno le occasioni per trovare una persona speciale con cui condividere. il futuro. Lavoro, a lavoro le preoccupazioni lasceranno spazio ad una giornata di tregua e saranno in arrivo altre soluzioni temporanee ma efficaci. . . . . . . . . .